Ciao a tutti amici, come vedete ho cambiato maglione, questa è una novità, mi hanno regalato un maglione nuovo per Natale e niente, mia cognata che saluto quindi niente, d'ora in poi questo qua diventerà il nuovo maglione perché io quando c'ho una cosa uso sempre quella. Vabbè, a parte questa stupidaggine, per gli amici che mi seguono sempre, che sanno che sono un burlone per così dire. E niente, Slage, Studio Logic Slage Polyphonic Synthesizer. Io ho avuto già un'esperienza passata con questo sintetizzatore che mi era stato, diciamo così, messo a disposizione da Studio Logic e tutto il resto, ma come sapete tutte queste cose, come spesso capita nei miei video, tutti questi rapporti anche, no? Queste collaborazioni con le aziende non influiscono sul mio, diciamo così, modo di pormi di fronte agli strumenti e anche di portarvi la mia sensazione. Nel senso che, come ho già fatto con il Numa Organ 2, che uso spesso live da tanto tempo, insomma, anche qui si rimane abbastanza stupiti perché prima di tutto l'engine è della Waldorf ed è veramente pazzesca la quantità di possibilità. È un virtual analog di grandi, così come si può dire, con grandi possibilità, anzi enormi possibilità, perché ci sono 3 oscillatori, abbiamo per ogni oscillatore la scelta della forma d'onda. Adesso qui il pannello è bellissimo perché è tutto a portata di mano. Ora io volevo partire da diciamo una base, da un suono proprio init, si chiama, inizializzato da zero, praticamente partire da zero, ecco, insomma. Qui ci sono i 3 oscillatori mixer, possiamo scegliere se attivarne uno solo. Abbiamo l'opportunità di scegliere tra una wavetable fatta di vari suoni. Infatti la cosa bella di questo sintetizzatore è che è uno strumento più ampio rispetto ad altri, perché abbiamo anche la wavetable e quindi abbiamo anche tutta una serie di opportunità ulteriori a quella che è quello che è un virtual analog, diciamo, tradizionale. Abbiamo quindi a disposizione una gamma di sonorità veramente che copre più o meno tutto quello che ci si aspetta, ci si possa aspettare da un sintetizzatore. Allora, 2 LFO, i controlli assegnabili e tutto a vista. Dicevamo, scelta della forma d'onda, la pulse, possiamo scegliere l'ampiezza. Poi abbiamo dente di sega, tutte l'onda quadra, triangolare e sinusoide. Chiaramente possiamo aprirle un'altra, detunarle, oppure abbiamo i semitoni, chiaramente. Abbiamo il mixer, quindi possiamo dosare. Ora qui ho messo un dente di sega, qui una sinusoide, onda quadra e triangolare. Apro il terzo oscillatore.
Questo che è quando siamo sulla pulse è l'ampiezza della pulse. Quando andiamo sulla sinusoide e sulla triangolare possiamo usarla come per modulare, si chiama infatti FM Bioscillator 2. Quindi si possono creare una serie di sia con l'oscillatore 2 che con l'oscillatore 3 si può fare questa cosa, si possono usare poi abbiamo anche il noise, possiamo scegliere tra rosa e bianco. E poi abbiamo il filtro. Drive. Glide. E poi ci sono gli effetti anche. Chorus. Poi quando si incontrano i sintetizzatori così con tante cose a bordo, chiaramente si tende ad esagerare, ma in realtà la bellezza di questo synth è questa, anche solo scegliendo una forma d'onda semplice. Qui c'è il modo mono, ho messo in mono. Sto giocando, Secondo oscillatore. La wheel posso decidere a cosa assegnarla. LFO.
insomma, ci sarebbe da stare qui ora a inventarsi viaggi, cose. È molto divertente fin dall'inizio, cioè nel senso che c'è subito la sensazione di avere davanti un gioco meraviglioso, cioè nel senso che si può fare veramente tantissimo ed è tutto a portata di mano. Questa cosa qua è chiaramente vincente, come nei vecchi sintetizzatori, quindi ci si trova a casa, è semplicissimo, cioè tutto la DSR, l'inviluppo del filtro, l'inviluppo dell'amplificatore, insomma, e tutto quello che ci serve, ripeto, due effetti classici, ma è tutto molto, come dire, tutto anche un po' legato al passato, no? C'è questa sensazione di essere davanti a un sintetizzatore del passato, però con una quantità di opportunità assurde, tra l'altro una wavetable, quindi infatti poi sentiremo, adesso vi faccio sentire un po' di preset, ci sono dei suoni anche che sono un po' al di fuori diciamo, dell'aspetto prettamente del sintetizzatore, no? Un po' di Vangelis. Ce ne sono di bellissimi, I suoni sono tantissimi e sono tutti molto interessanti. Queste cose sono molto belle. Sentite il suono. Caldo, bello. Se cambiate suono potete continuare a suonare. Si sente che cambia l'ambiente, ma qui super classici suonano bene, cioè suonano giusti. Vedete che funziona bene l'inviluppo del filtro.
Poi, come vi dicevo, essendoci la wavetable, abbiamo a disposizione anche sonorità un po' diverse sulle quali poi possiamo lavorare unendo, volendo, creando questi sono belle ste cose, classico lead. Sentite che ha un bellissimo sound. Poi chiaramente con gli effetti si può lavorare. Cioè, io sento una bellissima sensazione. Mi sembra che tutto suoni molto bene. Vabbè, insomma, molto spesso mi dicono, ma parli sempre bene, ma del resto, insomma, a questo prezzo un sintetizzatore che fa tutte queste cose, ragazzi, cioè... Qui non si tratta nemmeno di prezzo, mica prezzo, quindi se vi piace, questo qui è un synth bello, cioè nel senso con cui fare qualsiasi cosa, se serve un sintetizzatore ce l'avete, e suona bene, cioè nel senso, poi è chiaro che si può... Si può sempre entrare nel discorso, diciamo quello attuale, no? dei sintetizzatori analogici che sono in commercio e che hanno dei prezzi ragionevoli e suonano bene, ce ne sono, però voglio dire, chiaramente qui siamo di fronte a un synth che mette insieme un po' tutto lo storico, perché c'ha 3 oscillatori, quindi volendoci potete anche ragionare in termini molto molto ampi. E normalmente questa cosa, diciamo che i sintetizzatori analogici per averla costano soldi, per avere tutte queste possibilità costano veramente tanti soldi. Questo qui fa benissimo queste cose, chiaramente con una natura digitale, virtual analog, ma comunque... Poi Waldorf, ragazzi, cioè, ha sempre fatto delle belle cose. Se vi piace il suono, se non vi piace, lì si entra. Quando faccio i video sui synth mi rendo conto che vado a toccare un ambito molto molto sensibile, no? Personale. Capisco anche perché comunque voglio dire è un ambito estremamente delicato. Il suono, il sound di queste cose, l'efficacia, tornando al discorso, poi quando si registra, no? È importante e chiaramente non è facile rendersi conto della qualità di questi strumenti fino a quando non li si usano nelle produzioni. Però come in generale, così a sensazione, a orecchio, così io sento un suono immediato, pronto, e anche per il live super super veloce tutto, no? Super comodo. Quindi non lo so, adesso scorro un altro po' di... Poi ci sono i super classici proprio. Poi... passo da uno all'altro, poi il discorso che si faceva, un po' di questi suoni synth organistici che sono più credibili che in altri synth, perché appunto con la wavetable un po' di pazzia.
bello, com'è pulito questo qui. Anche il filtro. Vabbè, comunque, insomma, chiaramente il filtro, il tipo di filtro qui si può, il comportamento è selezionabile qui, insomma, ci sono tutte le cose classiche che ci sono in tutti i synth virtual analog che siamo abituati a utilizzare, anche quelli software per dire, no? Però qui, insomma, la tastiera è bella, è piacevole. Aftertouch, che è importante. Molto espressivo. Sembra che suoni tutto molto bene, a dire la verità. Anche questi suoni un po' classici hanno un bel soffio, un bel... Mi sembrano belli, no? Ripeto, io ho avuto a che fare, l'ho usata un po' e devo ammettere che ci si fa veramente qualsiasi cosa, nel senso che è difficile che ci sia qualcosa che non si può fare. Poi è chiaro, come dicevo prima, quando si tratta di sintetizzatori si entra in un mondo molto particolare e molto delicato, ognuno ha i suoi gusti. Io credo che questo sia un prodotto, mi dispiace chiamarli prodotti, ma poi alla fine bisogna anche guardare quello, no? Perché ci sono i soldi da spendere, quindi sono anche dei prodotti, ma sono prima di tutto degli strumenti musicali. Io è quello il lato che prendo in considerazione, ci gioco un po', vi faccio sentire, vi dico le mie impressioni, come spesso succede, poi l'aspetto tecnico viene un po' tralasciato da parte mia e questo mi dispiace perché in realtà non sono molto dentro la questione tecnica degli strumenti, nel senso che probabilmente qualcuno di voi sa meglio di me quali sono le caratteristiche, no? E anche proprio l'architettura precisa dello strumento, ma qui è molto semplice in realtà l'architettura, ne abbiamo parlato, è un classico sintetizzatore, però la cosa che mi ha subito appassionato è la chiarezza e la sensazione col tasto. Poi è leggerissimo, quindi insomma tutta una serie di cose che dovete valutare. Il suono è quello che poi sentite, quindi tutto quello che c'è dentro permette davvero di coprire esigenze gigantesche. È bello, è giallo e poi insomma è italiano e questa è una cosa che fa piacere, no? È una collaborazione.
tra Studio Logic e Waldorf. E quindi esiste da tanto tempo in realtà, io credo che molti di voi l'abbiano provato. Era la prima volta che ho l'opportunità di fare un video e niente, quindi spero vi sia piaciuto. Vi ringrazio, vi saluto, se vi piace quello che faccio iscrivetevi al canale e andate sul mio sito www.maxkeys.com dove trovate tutto, tutte le categorie dei video e anche cose mie, i dischi miei, le mie canzoni, tutto il resto, libri, qualsiasi cosa. Quindi insomma, se vi interessa quello che faccio, venitemi a trovare e ci vediamo presto. Ciao ciao!